Vangelo secondo Luca, capitolo 16. O servo disonesto. Gesù ricetta ancora tutti i discepoli suoi. In un paese c'è stava una volta un uomo che era assai ricca, che teneva uno che le curava tutte le fatticelle sue. Ma questo un giorno fu accusato innanzi al padrone suo e disse va tutte bene al padrone. Quando il padrone si dette questo, lo chiamai e le ricette: che è quello che hai sente dicere un quello a te? Portami conto e tutte bene mie che hai aggiunto in mano tua, perché in questo momento tu non potrai più curare bene mio. Mo chi le si mettette a pensare, un po' che poi ricette, mo che il padrone mi butterà fuori dalla casa sua. Io che mi metterà già a fare? Ma ne va a zappare? Ma non tenga forza. Mi metto a campare, stanendo a mano per l'elemosina, ma mi piglio scornere o fa. Poi ricette, sacci che la già fa. Perché quando il padrone me le varrà tutte bene sue in mano, meglio, e mi butterà fuori dalla casa sua, io già trovato subito qualcuno che mi potesse accogliere in casa sua. Chiamai uno per uno, tutti quelli che tenevano il debito con il padrone suo, e ricetto prima: tu quanto ero padrone mio? 100 barili vuoi? Rispondette io. Assettati, caccia fuori il recibo tuo e scrivi subito 50. Chiamai il secondo e le ricette: e tu quanto ero padrone mio? 100 sacchi erano, rispondette il secondo. Eppure a chi sta ricetta: assettati, caccia fuori il recibo che tiene e scrive subito 80. Il padrone suo apprezzai assai l'accortenza e il marco ingegno che aveva usato quell'uomo scorrutto. E Gesù, a conclusione, e su fattarelle ricette: i figli di questo mondo sono assai più marpiuno con tutte le sue uccellore che tutti i figli della luce. Come si usa nel denaro. E beh, vi dico, ricetta allora Gesù, facete amici pure con quella ricchezza che avete cucchiato con una maniera infame. Perché quando pure questa vi verrà a mancare e non denarrete più niente, vi accoglieranno in del demore eterno. Chi è un essere in de cose di poco conto, sarà pure un essere in de cose più grosse. Chi invece è fedente in de cose che contendano poco e niente, sarà fedente pure in de cose più grosse. Se voi non siete stati un essere in de ricchezze di questo mondo, che son fame, chi vi metterà in de mano la vostra ricchezza vera? E se non siete stati un essere in do bene e l'ate, chi vedrà chi lo bene che va toccheranno? Nessuno servo può servire a due padroni, perché uno udierà il primo e volerà bene all'altro, e si attaccherà all'uno e regnerà fedenzia all'altro. Non potete servire a Dio e denaro. Contro i farisei. Fra quelli che sentevano a Gesù, gestivano pure certi farisei, che erano assai attaccati ai denaro. E sentendo queste parole, si facevano una risata in coppa e spalle sue. E si dicette a loro: voi siete quelli che innanzi a tutta la gente volete fare che siete giusti. Dio mo vi conosce buono, eppure tutti i pensieri vostri e tutte quelle che dite in do cuore vostro. Tutte quelle che vengono apprezzate innanzi all'uomo non conta niente innanzi a Dio. A legge Dio. A legge Mosè e tutte scritte dai profeti arriva insieme a Giovanni Battista. Roppa Giovanni, o regno di Dio, viene fatta conoscere a tutta la gente. E ognuno di loro ha da fare violenza a se stesso e si vorrà trasire da chi lo regna di Dio. È più facile che potranno fornire il cielo e la terra, ma non potrà mai che una sola virgola a rindare legge di Dio. Chi vota fuori la casa sua moglie e sa marito cunata fanno peccato e adulterio. E chi si sposa una femmina che è stata scacciata dal marito fa purissimo peccato e adulterio. O povero Lazzaro e o ricco. Gestiva una volta un uomo assai ricco, chi si portava sempre un cuore a e veste di lusso, confezionate con la porpora e con bisse, e ogni giorno faceva feste e festiccioni, magnanne e vavenne, con tutta l'amici suoi. Coppa a tavola sua, gestiva ogni bene e Dio fuori stagione. Un paziente che si chiamava Lazzaro stava assettato sotto il portone suo e addimandava l'elemosina. Era chi ne chiacchiera, capo pera. Era desiderosa e si sfamava, arrecatando in mullachelle e pane che cadevano in terra, a coppa a tavola e che lo ricco pallone. Pure cane alliccavano che licchiaie che teneva un cuore. Un giorno che lo paziente morette e fu portato all'angelo in paravisa, a vicino a Bravo. Morette pure che lo ricco pallone e fu atterrata. E a fermare a casa riavola, mezzo a chi li dormiva. Ai zanni degli occhi suoi in cielo,
varetta lontano Abramo, un paravise e Lazzaro che stava vicino a essa. E alluccando forte dicette: Padre Abramo, abbi pietà di me, manna a Lazzaro e metterà a pondere dita sua dentro all'acqua e poi manna a me qua per mi far rinfrescare un po' la lingua, perché sto patendo assai dentro a tutti questi lampi di fuoco. Abramo invece rispondette dicendole: Figlio mio, ricorda che tu dentro la vita tua hai avuto solo bene e Lazzaro invece ha avuto solo dormendo. Ma mo, e cosa? Si sono cagnata. Mo issa si trova dentro la rolia di Dio e tu stai patendo dentro il fuoco che casariavola. Poi sapere, fra noi e voi, c'è sta una bissa assai rossa. Eppure se qualcuno ne volesse venire là dentro, a dove stai tu, non lo può fare. E manco può fare se qualcuno a dove stai mo tu volesse venire qua da noi. E chi la supplicava dicendo: se cose stanno così, te prego, padre Abramo, manda magari Lazzaro in da casa di padre, perché là ci stanno nati 5 frati miei, che stanno campando assai peggio di me, e volesse che Lazzaro facesse capace e fa cagnare tutta la vita a loro, perché non venissero pure loro rinda stupizzi chine dormiendo. Ma Abramo rispondette dicendo: i frati tuoi tenen la legge di Mosè, tenen i profeti e si mettessero a stare a sentire a loro. Ma chi la supplicava dicendo: no, padre Abramo, io sono sicuro che se uno dei morti essere in da casa a loro e ci contasse tutto quello che noi stiamo patendo, che dentro, cagneranno subito tutta la vita a loro. E Abramo rispondette: se non vogliono sentire la voce di Mosè e tutte quelle dei profeti, non se la saranno manco fa capace se uno risuscitasse rinda i morti e accomparessi rinda a casa a loro.